Dopo almeno un ventennio in cui parole come fare rete, fare squadra e sinergia hanno dominato e monopolizzato la scena amministrativa, finalmente qualche traguardo viene tagliato. I primi a mettere le mani su un finanziamento da 17 milioni di euro sono 10 comuni dell'area di Castelfranco, Asolo e Montebelluna. Nasce l'area urbana di Asolo, Castelfranco e Montebelluna, una decina di comuni, 140.000 abitanti, un quartiere pregiato della città diffusa veneta. Una zona che ora sale al rango di area metropolitana, avendo specificità e dignità pari a quella delle altre aree metropolitane del Veneto, da Venezia a Padova, passando per Mestre e Treviso. Sul piatto ci sono un sacco di soldi che arriveranno per progetti che vanno dalla mobilità all'inclusione sociale, dall'autobus elettrico per Asolo fino ai cartelli informativi per le linee degli autobus, le nuove telecamere e la sistemazione di poco meno di 70 alloggi ATER. I nostri inquilini sono quelli ovviamente più fragili, sono le cosiddette fasce deboli e sempre a rischio di esclusione sociale. E con questo finanziamento noi tenteremo di ridurre lo squilibrio che c'è tra domanda e offerta, la domanda che è in costante aumento e l'offerta del patrimonio che è stabile. Un gioco di squadra, quello messo in campo dai comuni trevigiani, che ha permesso di battere gli altri competitor, i poli di Campo San Piero, nell'Alta Padovana e di Thiene e Schio. La ricetta di creare rete e portare sviluppo nelle nostre zone. Sviluppo nell'ambito culturale, turistico e tutti i nuovi progetti che ci saranno, le nuove idee che affronteremo lavorando insieme.